Poi se ne trovate col profano in vera, non ha quanti Non ho capito se lo sono pieno Sto baggando la sabbia E' rimasto in chiuso lento Non ci siamo accorti, si è scappato un vittente Help me Si L'hai registrato almeno? Si Il problema è che si vede io che rimango fermo, non l'immossa Vabbè, forza Ok No No Tutto distrutto, purtroppo Che prossimo strano Ma solo è nuovo, non è distrutta Vabbè Che c'è? Non è distrutta Gli ultimi piani che avevo costruito sono... No, anzi no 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 Deve siano i video rude C'è l'ucinazione Meglio così, non dobbiamo ricostruirla, dai Aiutami almeno a costruirmi Un po' di sabbia E poi sta ok Sono solamente le due No, stai un po' di no No, scherzando Comunque per la prossima volta ci serve un po' di doppio Se l'altro dobbiamo costruire la parte sotterranea della torre che va all'inferno Eh, ciao Eh, ciao Dove essere stata strana sulla casa Sono troppo Però sarebbe bellissimo Dovevi farla sopra il passaggio che c'è già Un po' di no Arpie di merda Poi è bevelo fare una torre interamente di sabbia e poi farla crollare Un po' di no Oh, ma che bellissimo Questa ci metto Della Liga Midler Sì, non si metto Ma dove sta? Non lo devo costruire E' una città Allora, chissà nel mondo quante c'è ne sono all'ingiro Dovemmo trovarla Soprattutto sottoterra E' una città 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 Va bene Io staccherei Dovete finire di fare qualcosa Passa Volevo andare a riuscire un po' di domanda Spero quanto mi manca ancora Ma poco Tipo Ho una ventila di piani Piena traventina Poco, poco Avremo una torre di tipo 800 piedi Che va dalla casa al cielo Però rimango dalla mia idea che c'è una Di mia ideazione Una tomba ce l'ho Che è l'importante Anzi, due tombe Visco solo di murare e sono andato alla fine Ed è già entrato nel progetto con grande entusiasmo Si vede che siete compaesani Nooo Cazzo Ma poi cos'è che sta murando tra l'altro Pensavo fosse la torre Invece sta murando qualcos'altro Ed Stai andando su per il cielo La musica non cambia Ia stai andando su per la montella Come andando ta Invece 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 Per la montella